Nonna Marina fa gli auguri alla sua dolce nipotina Vittoria che compie un anno e posta dei momenti più belli con lei. Sì, abbiamo le scarpe di gomma, prendiamo le scarpe di gomma, prendiamo ancora la pietra. Questa c'è la pietra che ci va, ok, devi tirare su, devi tirare su, brava! E' felicissima quella pietra, è felicissima! Ma che zappara Vitto? Ma è una pazzolona, no, stai su, stai su! Vitto, guarda! Stai su, stai su! C'è anche la Wally! C'è la Wally arrivata! Vitto! Vittoria è dolcissima, specialmente con Nonna Marina. Buon compleanno Vittoria, finalmente fai un anno! A presto! A presto! A presto! A presto! Grazie a tutti.